come il volume test test più alto o più basso test ho detto poco di recente non sono messo molto bene di recente vi chiedo scusa va bene così alzo ancora eh mi scuso perché non sono al top così ok perfetto bentornati in una nuova serata musicante dove andiamo su Dark Souls 3 Evries buonasera gattone finalmente in ferie si torna a seguirla le si vuole bene anche a lei grazie mille grazie Simone per il ride a Pointeusei per i 27 mesi a Peppa Ruby per altresì 27 mesi di gatto grazie mille grazie a Tarma per i 18 mesi a Kiteunsei per gli 8 mesi a Willows per le 5 mesi grazie mille grazie belli la cosa figa è che ho trovato un modo per schippare detto questo andiamo allora ma si da qua che poi dopo si va su di là va giù di là no lord è che non si dovrebbe sentire in past one night questa l'ascoltavo giocando a Doom 2 non gli tolgo niente a sto pezzo di bastardo madò poi per carità è lento in culo è il backstab cosa fa? quello fa devo bere ok e uno ce ne sono altri 20 20 dove sono gli altri? eccolo là o no c'è solo lui? ma le altre palle ah da sotto no cult of the lamp vedremo domani il fatto che sia roguelike sicuramente non gioca a suo favore e allora me lo agri eh quanto gente c'è ma ma cosa succede con questi backstab in sto gioco? eh troia puttana eh niente la mattina o sera? ma facciamo la sera interrompere Red Dead significerebbe ucciderlo dai che ero bracciato abu voi come state belli? ah esce 17 tra l'altro come l'uomo ragno che ho già scaricato e niente vedo ma tutti i capretti di prima dove cazzo sono arrivati? da qua perca puttana che male che male eh sì che fumogeno eh no ok vedete questo format credo che sia una roba che fanno tutti solo che non è copyright free quindi è un problema buono depredito il corpo aspetto un attimo che mi scenda il velenico e poi vago avanti oh non mi ricordo niente ah qua c'è un altro di quelli di quelli grossi ci sono puristi che ti fucilebbero per ricoperto con lo sonore del maestro eh sti cazzi ho già giocato sapevo che mi faceva il sesso orale eh sì però no no due volte lo stesso attacco così il maestro di sto cazzo il maestro che imparasse a fare i giochi nea fa cagare fa cagare se potessi presta parecchio eh lo so però lì invece mi piace proprio non aver niente vabbè ma che telecamera eccezionale che ha questo videogame faccia protetta eh mica l'ho scelto io guarda l'altro c'è un gruppo di caprettoni manca di una puttana che idea è poi metterne 6.000 lì giusto per romper i coglioni perché non è che sia intelligente e utile eh dai è l'or fatte un feteva che mi hanno avvelenato muoio non sono morti loro è incredibile questa cosa cioè non sono morti vabbè adesso fumo gioco pure peggi 16 peggi 16 eh basta questo veleno porco non vedo niente cos'è quella roba sotto? ah no c'era il veleno e lui invece mi faceva la la roba peggio del veleno e se ci ama non lo so perfetto vai il backstab gatto molto peggio del den ring alcune cose si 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 mi aggra dietro il muro è veramente allucinante questa cosa vabbè illegale questa cosa qui cioè veramente cioè lui è riuscito a farmi danno come quanto dura a posto veleno qua c'è la melm dai evitiamo che miseria guarda chi c'è aia parca puttana non male phil collins comunque c'è qualcosa di piacere di dark soul 3 iniziato da 30 minuti ci sono solo lamentele si gameplay il fatto che io critichi un gioco non significa che non lo stia apprezzando anche perché altrimenti non lo giocherei e qua c'è un problema però faccio così arrivo che bordello qua ragazzi ha la palla alla vita come la palla alla vita la vita alla palla che puttana manca una domanda si può fare posta in maniera un po' così no che troia puttana aspetta eh che ti vabbè ma allora sti backstab è bugato c'è qualche bug in dark soul 3 che prevede il problema dei backstab perché è strano eh continua a succedere che tra l'altro infatti non sto giocando da mezz'ora ma da dieci minuti scusa è un altro frammento no è un frammento di titanite non di estrus buona questa buona beh abbiamo trovato le robe che stavamo cercando no quel gemorelli ci si mette le robe che ti piace non ha senso lamentarti proprio perché ti piace qualcosa e senti doppio difetto altrimenti metti i paraocchi esatto esatto ah di lì c'è un altro oggetto chi è che mi attacca qua ah le le vacate si si che comunque se il gioco mi facesse cagare non lo giocherei sembra abbastanza ovvio e banale qui da qualche parte c'era tutto un giro di cunicoli e cubicoli e cazzicoli di pts siamo a 30 che bel numero grazie mille eh vedi che c'era dell'invisibilità qua e c'è anche un pezzo di merda là invece ciao e vabbè allora c'è proprio una questione di backstab irrisolti qui io non so chi è lui ero io ero io ah ero io contro il muro pensavo c'era di avere uno dietro che paura hai scritto maleturi infatti mi sembrava per una volta aver letto bene qui c'è meritato non meritavo ti anche musica un po' alta l'abbasso meglio adesso è finita però è finito fill aspetta che adesso riparte questa è bassa però adesso sta caricando ok questa è bella mi piace molto come vai così non ho visto la live di Karim vamos a bailar potevo potenziarmi il falò rascio come la merda c'era la discesa però aspetta c'era la discesa aia che tega ciao ero morto qua vero mi recupero è mal tolto non è una playlist non è una playlist è la mia libreria musicale vale anche senza musica il suo perché impasta ammazzami il coso bravo ole non è morto ha infame bastardo dove si tocca questa libreria è mia devi venire a casa mia che palla che ci sono gli incappettatori gli incappettati effettivamente la gente ha un motivo in più per venire live dal vivo quando faccio ste cazzate qua Roy buonasera gatto allora eh stavo ringraziando Roy faccia di bronzo come stasera meglio voglio dire che ieri sera è stato molto divertente e mi ha fatto passare diverse ore di sanità dopo settimane a causa del lavoro non potevo seguirla ti ringrazio molto ti abbraccio forte forte va un po' meglio ci sto lavorando molto sodo ringraziate la mia signora che è una santa e anche Cucca ho cagato il cazzo pure a lei oggi comunque gli Enson mi sa che non li avete mai sentiti in nessun'altra live oh no ah no non è quello dei pompinazzi fa fortuna tutti insieme il ritornello grazie a Narro che bella sub fa ancora schifo l'uva sì tomare quella grandissima vacca anzi capra che fog ecco tutti insieme buona notte i beans guardate l'altro eccolo chi è Wollner? big sale oh yes yesterday oh quasi andrei giusto per salire di livello no it's not time for god oh cazzo dodicimila anime signora che esosa posso dire che esosa esosa ok beans di qua dodicimila era? quanto mi dà questo? beh direi che scemo guarda che mi falla i pulci no ok tempra fai mi mario mandato il messaggio in istante mi sono accorto di non aver rinnovato io lo ringrazio infinitamente ma si dà che le tempra farewell ashen one ma p di non aver rinnovato sul volo Che gesti fai? Che vuoi? È vero, mi sono dimenticato Mi sono dimenticato Non vi ho fatto vedere una roba fighissima Ho comprato su Amazon una cosa eccezionale ieri Grazie chat che non siete come Q e capite al volo di che cosa si sta parlando È la coppa di un falegname Yes, it's Indiana Jones Binge You are better than Q Ho fruttato le sfide per averlo Quello giusto, baby, baby No, per carità, sembra vero Allora, è costato 40 euro Però volevo, lo volevo L'ho visto, vi giuro, l'ho visto su Amazon per puro caso Ho detto, cazzo lo compro, l'ho comprato Fatemi caso, ho speso 40 euro Ciao Ooh, somebody Non è il massimo il move se avete questa spada per questi posti angusti, ma vabbè Fluff Everybody Sif l'ha leccato, sì, è vero Sif l'ha leccato, sì, è vero Sif è benedetto La scintillite No Tutti insieme col coro Basta, c'è Vicolo Cieco qua? I'm your favorite gatto sul tubo? I'm the only one But thank you Do you eat lasagna soup? I hope you didn't send me a photo Somebody too long Somebody too long Sapevo che c'era il trappolone qua Lo sapevo, lo sapevo Perry, no Dove ci va? Non vedo niente Bastardi con la fumarola qua Fa le grigliate questi Eh, con la carbonella Buon ferragosto Ciapatelo nel chiulo E avvelenami sto cazzo Sto cazzo, avvelenami Scemo Scusate Po? Oh Babbini Con la chitarra acustica Scornata calante Corre l'uguaglione Dentro il centro sociale Corre l'opuliziotto Che lo vuole acchiappare Che brandi... Aspetta Ma sono tornato qua? Ah? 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 Beh, abbiamo visto tutto? Oppure sono tornato indietro per sbaglio? No, è impossibile Anche perché viene perso tutto Vic della musica Lei là Non è un balcone Balcano Io non capisco perché No, non mi ricordo ragazzi Sf... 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 Secondo Ah, sono sceso di qua? Lì c'è uno Di qua è dove siamo andati Che abbiamo ucciso la scintillite? No C'è un cristiano qua Ma che cazzo è sta gente? Oh, che puttana Dentro il centro sociale Corre l'opuliziotto Che lo vuole acchiappare Corre il metalmeccanico Che brandisce una biella Corre quella col pressing Che non è tanto bella Di qua non siamo stati A rigor di logica Sono vivi Sono un ottimo esempio Salve Caputana Non l'ha aggrato E di qui è da dove siamo scesi Ok Oh, nessuno mi sta dando la mano però Non mi ricordo Datemi una lista di cose Qua c'è il pompinaro Allora, ok Di qua è da dove siamo arrivati prima Ma allora abbiamo finito Abbiamo visto tutto Giusto? Sono backseating Mi spiace Dove sono i backseater Quando chiedo Cadanesi Grazie per la sabra regalata Il primo maggio è fatto di gioia Ma anche di noia Di qua è da dove siamo venuti prima No Sì Sì Ma la puttana inculata bastarda Mi sa che abbiamo finito, eh Laggianto la balestra No Bravo Grim Come arrivo alla balestra? Da qua si va O da prima? Bravo, bravo La balestra La balestra Deve andare lì Da qui Ok, perfetto Nice Grazie Tipo negra mare Giovanotti Ok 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 Quindi ci sarà un muro invisibile di qua Da ste bande Giusto? Un invisible wall Segue? Vallo a trovare però No E dov'è? No, eh Non di qua direi allora Nulla Torno indietro A dire Che bisogna Laura Grazie per 28 mesi E qua l'abbiamo fatto Falò Scendi le scale Segui la strada Arrivi alla stanza Con le palle Subito a sinistra Scendi le scale Segui la strada Da questo falò qui O da quello di prima? Ma da qui mi dici? Cioè se mi dici da questo O di qua allora? Questo Ok, grazie Vago dritto Ma qui è dove? Boh Non c'è pensieri Qua? Ma qua non è dove sono passato prima? Cole Bacono Qua non ha È giusto? Ma di qua mi pareva da dove fossimo arrivati, a me? Dove ci sono quegli stronzaci lì? Da qua? Appena entri nel salone a sinistra. Ah, vediamo. Grazie. Topi. Aspetta, che qua c'è un boschetto. È della mia fantasia? Beh, c'è un fontino di animaletti un po' matti, effettivamente. Ai, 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 mena dove il cucco non sbaglia mai. Non serve il giornale. Esos segue. No! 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 Ma guarda te che pezzo di merda che sono. Sono proprio uno stronzo. Non voglio sentire Elton John. Schippo. Non sono un fenomeno. No. Sì. Le alghe del tuo vicino ti sembrano più verdi, sai. Vorresti andare sulla terra? Non sai che grasbaglio fai? Aspetta, è di qua. Vedresti che il nostro mar è pieno di meraviglie Cos'altro tu hai di più. In fondalma. In fondalma. Credi a me. Yes! When you want, Binge. Next birthday. For your... For Christmas. Oh no! Scusate. Scusate. Sto cercando di ricordarmi dove devo andare e anche ricordarmi la canzone. Infricasse. Di qua? Ciao. La puttana che salto! Signori, il topo del mondo! Scusate. Oh no! La ponte a mano! Ja, ja, ja. Scusate. Allò, Karina! Che malo si farà! Scusate. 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 Perché queste non me le fai sfruttare in macchina? Perché non me le fai sfruttare in macchina? Devo rimettere sotto le persone Allora va, tutto dito In fondo a mano LISCIO! In fondo a mano Grazie form out Però è illegalissimo quello che stiamo facendo Oh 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 Invece Il vento! Fuck, fuck, fuck No! 10 Me la rischio No! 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 Di qua! Dove siamo scesi? No! Un cavaliere nero! Ce n'è un altro qui? No! No! Sempre una canzone da duello però Qualcosa di più No No? Lo accetto No! No! Sì. Sono molto triste adesso No No Dove cazzo è che devo andare? Scusi Mi son perso Aia Mi son perso Aspetti Di qua E da dove sono venuto di qua? No Kurochan Kurochan Vieni Perso tutte le anime Corri ragazzo laggiù Tra l'altro Kurochan vi ricordo che Una appropriazione in debita Per fare questo Ma non ditelo al copyright Sì Daedalus La testa di Kurochan È la È il primo progetto Da cui siamo partiti Per fare Il logo originale Che poi vabbè Si è trasformato Un pochino Negli anni Non troppo Però è rimasto di base a quello Sì Infatti se ci fate caso La forma è sempre quella L'ho mandato alla Robby Dici anni fa ormai E lei da lì ha creato Il gatto sul tubo We are listening This song About a tune That I use For Oh fuck For doing my logo You google Kurochan With the K No The song Binge Pizza margherita Inaspettato E invece no Tanto il loot L'ho già preso C'era un loot? No Quello lì era un drop buono Vero Quello sopra le run Era un drop buono Vero Marsala Era della tequila Quello lì Non è morto Era meglio tornare lì? Fuck Non muore Non muore Era non morire Sono due oggetti Però mi ricordavo Roba buona Tutti insieme Vediamo Vedere Naruto Sarai contenta L'ha Abbiamo sentito Questa sigla 5000 volte E fa cagare Ogni volta Qua era Ok Che soft posto tequila Questo era buono Ma vaffanculo Il bastone di Izalith Ma me lo infilo nel culo Il bastone di Izalith E anche tutta Izalith No infatti la schippo Lo so che non ti va Però adesso ti va bene Se schippo No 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 Mmm con Dark Souls. Guru, guru. Hai capito? L'amicizia è tutto, lo sai? Aio! Bastardo nel culo. Buono, eh? Qua ci andrebbe due lo Fates di... di Star Wars. Ciao! Grazie a Marti per i 34 mesi. Vi ricordo tutti di rinnovare. Guarda giù, c'è la lava giù. Guru, guru. C'è un altro lì. Ciao! Mi è piaciuto l'effetto finale. Però che palle, Kappa, eh? Se iniziamo con le canzoni, magari... Eh? Team? Team? C'è un arco? Eccolo là, è vero. sulle versioni del disco. Questo c'era. Ciao! Numeri! Che sono venuti giù tutti? Non pensavo di rinnovare giù la muretta. Vabbè. Scusate. Sono delle segne questi, comunque, in Dark Souls 3. SESSANTOTTO! SESSO IN TUTTO! Dark Souls 1 era veramente incazzati. SESSO IN TUTTO! Non è morto, eh? Non è andato l'altro. È andato a fanculo di sotto. Non è andato. Tutto vero Questi sono duri impestati Me li ricordo Uno alla volta Io vedo del sesso in tutto Niente Che range Fischia in culata Fischia in culata Sesso in tutto Tipo adesso Io sto impinando nel culo Vedi Riuscito a colpirmi È riuscito a colpirmi Però fatti colpire la cella Stronzo Mi uccide Mi ricorre Bevo Mi lasci cucri Eh ma muori però Scemo Basta K Ho capito Mi sembra adatto Ah fatto Che poi che cazzo l'ha costruita tutta sta roba Di ferro Come scendo adesso I'm pooping Why? Oh because I push Che devo fare adesso? Non si accettano richieste Grazieci per i settanta mesi Che devo fare ragazzi? Che devo Torno giù e basta? Fatta? Posso diritto? Veramente? No Oh si torna a piedi Ma certo Le piattaforme sulla sinistra Ormai sono tornato indietro Ma porca troia Potete dire il mio prima Ah questa fatica Che ansia Corro Qua? Ah si Fatto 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 Mamma Mamma Oh Devo abbassare un po' però Mi sa Pensate io mi ricordo quando è uscita sta canzone qua Sì c'è la grotta Ma era utile O solo per la questa? Let it go Let it go Why are you crying? Mi sono perso un oggetto Che oggetto era? Non mi ricordo dove cazzo erano quei due stronzi Eh secondo me non l'ho visto però Sono le mie canzoni casuali Ormai andrei anche oltre E non puoi Q Non c'è la musica Eccolo qua Pensate tutti questi momenti Com'è la musica? È troppo alta adesso? Abbasso un pelo? Tutti questi momenti Li potrete vedere solo in diretta Non ci sarà mai un past Non ci sarà mai nulla di ripetibile Tutto quello che vedete è one shot La musica sparisce soprattutto Se la rivedi da Twitch Andano persi come nella pioggia Oh fuck No Su YouTube tutto Ragazzi Sparisce tutto Appena finisce la live Cioè Se voi già andate a guardare il pasto adesso Non ha la musica Adesso la musica com'è? Forse è un po' il dinner Gloria Gloria Non c'erano due tipi della quest qua? Grazie a Macchie Per la sub Subbatevi No è UBS Che butta fuori le tracce in maniera separata Devo abbassare ancora? Ditemi voi Abbasso ancora se serve Mi levererei dal cazzo adesso Ah inizio area C'era la quest Vabbè sti cazzi Noi mi sa neanche Memblex Scorpion Sai Abbasso ancora? Meglio? E adesso dobbiamo andare Qua Giusto da qua si va avanti Russellman Buonasera gattone Buoni 26 mesi Grazie Come dicevo Non avere copyright Sto usando il metodo Che fanno molti streamer Del non far uscire in dire Buon Natale Beh A me sembra appropriata La situazione Don't be a Grinch Beans You will love This Christmas I promise you You will love it And a happy new year Sì quanto dura tra l'altro Piccato è un po' ridondante Questa è quella di YouTube Vero? Mi sa che Questa è quella di YouTube E l'ho messa In un video di GTA Con Karim No No Mamma mia No perché adesso c'è il topo Vorrei qualcosa da topo No È finita adesso Questa è molto bella Casey Adesso posso skipare Qu' Posso cazzi Da dove arriva? Da davanti? Da dietro? Da sotto? Ciao Sì Ma c'ha Il drago vagina Nel petto lui Vabbè First try Bitch Non finirlo? Era meglio non ucciderlo? È ormai andato Mi aveva fatto rosicare la grande La prima run Sono perso altre robe Come on La bambolina serviva per passare qua Giusto? Perché? Perché volevi sentire Yu-Gi-Oh Scommetto che volevi sentire Yu-Gi-Oh That's your Yu-Gi-Oh Yu-Gi-Oh Egnà Cioè quella la volevi Vuoi mettere col funk? Come on Va là Non c'è storia Scusate No la bambolina serviva Per passare di Mi sembrava servisse Per passare di qua Riki Ciao Everybody Mi fa morire con La mossa che fa Quando muove lo scudo È bellissimo È Siamo fatta apposta Sì Figa pelosa Che male Figa pelosa che male Me l'ho già vinto Da tempo E nessun uomo vale Tanto Mei Tua mamma lurida Che male Vapar Come gli anni che avrò tra un anno Grazie mille per i 29 mesi Bevo Non esiste troppo Shaman King È vero Però ripeto La serie su Netflix fa abbastanza cagare Perché rusha da morire E tu non capisci la metà delle robe Se non hai letto il manga Dalle robe A me piacerebbe avere Le muse di Hercules Che raccontano la mia vita Cantando Si può? Faccio una cosa molto coraggiosa Vado a fare la pipì Perché io ho le palle quadrate Va bene Cubiche Infatti sono under pressure Qua c'era qualcuno che si fiammeggiava tutto Se non ricordo male Ah che c'è una processione qua? Hmm E' da da Non Oh, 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 oh Morte Minchia Adesso non so se sono diventato più bravo io cosa Io del gioco via sicuro non mi ricordo un cazzo Però sto andando via abbastanza spedito Secondo me la musica Appena detto, no La musica è l'esimodo dei souls? Sì, secondo me, sì Ti cambia moltissimo il mood Sei scemo? Eeeh No Bene, siamo 13 gattone Dopo diverso tempo di assenza Auguri a noi, grazie mille Eh, un po' inaspettata questa mossa Ok Dai cazzo Mi sono incastrato C'è uno dietro Dai Caro, grazie per gli undici mesi Fanculo, no Totor, rinnovo la sub sui Queen Era d'obbligo, grazie Queste cose qua ti rovinano un po' il mood Pressure Provo a lasciare Che non è mai una buona idea Su un souls Soprattutto in questa zona qua Però io me ne sbatto, guarda Ciao Dai, mi ha bruciato il culo Sono più bello Franni, grazie per la sabra regalata C'è il treno, ragazzi Rinnovate per il treno E per California Girls È aperto? No Oh, oh, oh C'è un foro da ste parti Per curiosità Alla chiesa? Vedo il cazzo della chiesa Salve, mi puoi aprire cortesemente? Scusi No Perché mi guarda? Non so fosse una roba intelligente Mi portate Di qua? Sono qua in ferie E mi non ho capito niente Dove... Di sopra? Dove ero prima? Bravo E rinnovate per il treno Dai che è livello 1 È Snoopy Doggy questo? Da lato opposto alle porte Che non si apriva C'è il falò Lato opposto Di qua? Ma da dove c'è questo? Ora a destra Non mi ricordo Di qua? Eccolo Thanks California Girls übers Farewell Ashton Mi voglio salire di un altro livello 13.000 mi serviva Grazie Termos Per il puttana Troppo Eh ho sbagliato Posso mettermi delle braghe adesso? Oh Oh This boy Potenziare l'estus? No già fatto Già fatto Non ho assenziato mai più la spada Fermi Mi sono dimenticato Devo tornare Che rottura di coglioni Vettor 9 and she's 14 3PO Cosa cazzo serve qua? Soldi Mi serve escape Grazie a Thunder Thomas Per la sub Tutti insieme Questa è casa mia Entra Non so dire Che veloce come Guardate i videoclip Di questa canzone Che meraviglioso È molto vero Korn Però questa è più bella Perché è di Star Wars Sono arrivato da qua Che meraviglioso Vabbè ci ho creduto È molto vero Probabilmente Sigol di più Grazie Nico Per i 41 mesi Un tavolo buono Che conosco il proprietario Ma certo Gede Buonasera gatto Come sempre si no Per sostenerla Un po' E un po' Per Simba da Cat Grazie per l'intrattenimento E le risate Grazie mille a lei Aspetta un attimo Ma qua abbiamo già visto Tutto Se loro erano lì Ah signori Ho fatto eh Ho visto Ho visto Non c'era altro Pensavo che fosse Un'altra entrata No no Ho visto tutto Ma non c'è Questo è Questo è Wild Provo di un successo Una reccia This boy Rinovate Una porta Una porta questa No No basta Catacombe Mi sono rotto i coglioni Ti vedo Che devo farti? Uccirti Cani Vabbè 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 Lo schifo Un altro Un altro E questa abbiamo sentito ieri però Però questa non è la versione Oh sì Non ci sono le galline su questa però Che rompi palle che sei cool Guarda te la schippo Cosa c'era qua sotto? Contenta Oh fuck Che piendesente qua Mi targetta quello lì Quello più vicino a me Mi serve anche la cosa più intelligente da fare Don't Stop Don't Stop Fuck Yesterday is gone La tua mamma lurida Non avevo visto che era Che ce n'era una terra lì Yesterday is gone Yesterday is gone È molto più bello il gioco Con la mia colonna sonora Comunque Just saying E allora niente Chiaratore di cazzo Bom Don't Stop Stop Finita Tomorrow Bro Allora di lì si va Che poi c'era la marmitta Cosa sei Cosa sei a citto Cosa sei a citto Mamma mia Mamma mia eh Parava poporoo Questo è veramente per gli anziani Che c'è di qua Ma si andiamo Niente Cosa serve a scendere da di qua Anzi che è la strada giusta A evitarti dai nemici Dov'è Dov'è Di sopra Mi sono perso una scintillita da qualche parte Muro invisibile Muro invisibile Tanto tolgono veramente tanta vita Sti maledetti eh Posso dire Che veramente me ne tolgono un po' troppa Ma tutti Perfetto Porca vaca Ma era diventato invisible Per davvero Anche ai occhi Cazzurri Sono morti tutti Aia Bevo Aumentare la vitalità Ho capito ma Non è tanto Il co Il co La lunghezza della barra Ma il danno proprio Ovvio che sei 3 km di barra Vai via tranqui Oh no Qua adesso c'è anche Un altro cane Vero No No Ce n'è un'altra qua Ble Fanno impressione sì I nethering sono peggio Ce n'è uno sotto il ponte di baracca Se non sbaglio Non c'è il cagnolone qua Ci sono solo sti schifi qui Vado avanti che se non ricordo male Si entrava dentro casa e c'era il falò Prima di tornare indietro Anche il cignolo di coperte del merda Ah torna solo se scappi dal ponte qua Quindi la prima volta non l'avevo ucciso Pensa a te Pensa a te Però ci sono comunque questi merda della merda qua Wow Guarda quanti Eeeh ce n'è uno anche qui E vabbè Che mi fanno veramente schifo nel culo Che mi fanno veramente schifo nel culo Belliscio gatto Sei soddisfatto del tuo gameplay? Sì Sì Meno eh Meno Meno Non sono un fan delle weapon art E me ne dimentico sì comunque Non c'era niente qui E le uccise perché Scusate ma qua sotto non c'era niente di utile C'è tutta sta valle di lacrime per Ah c'è un buro Ah no è di qua che Si entra in cucina che c'è la marmitta Le ceneri di merda Qua c'è la marmitta Ma allora dal falò che cazzo è che Che si andava a trovare? Qua adesso c'è quello che guarda i quadri Di là c'era il boss Questo va dal quadro E che quadro tra l'altro Però c'era uno pronto A tirare una bella frecciola Eh ho capito Neanche il tempo Di fare un attacco però Doppio darkness Doppio darkness Troppo presto Scusami Boh È un po' un'art questa Quella In English country garden Ovviamente le spawnano sti figli della merda In English country garden Perfondo si va Dalla zona brutta Nelle caverne Adesso tante zone brutte Non sei cattiveria Ma sei quindi Smi anime Aspetta Vieni a combattere qua dietro la muretta Vecchio Vediamo un po' che combini Vediamo che ti inventi Vado in fetta mi sa Nancia C'è una scaletta di qua Eccola Eh ho capito io Avvicinati Scemo Ci sono dei vasili Appropriata Le prigioni Sono la parte peggiore del gioco Sì Concordo Sono Sono veramente un incubo Perché sono super labirintiche Sono un bel problema Palle Sono per congelarmi il culo Per giorni sono proprio tremende Con quel saliscendi Destra a sinistra Porca Non capisci mai Dove del merda Devi andare Miau Qua non ci siamo già stati Vero Perché già il gioco di base Non è labirintico Ok C'è un oggetto Direi Non ci siamo passati I cani Il problema Di questi giochi Give me a miau Go bet Fuck Domani sera Cut off the lamp Il ponte Della Ringhead City Non me lo ricordo Quello che devi lasciare Perché dopo c'è il boss in alto Quello là Il cane Non l'avevo visto Vabbè Quello con gli arcieri Quello Nella zona Dove Cambio zona Proprio Vabbè Vabbè Quello lì Che ti fotono La prima volta Poi basta Ok Ho capito Non mi ricordo così male Quella roba lì Vi lascio la fotografia Vi lascio la fotografia Bacchavo la carrà La faccio Finita E' meglio Ah no Aspetta Qua C'è il falo lì Lo prendo su serio Sai Fucciamo Da sta Che paura Il fantasma E' meglio Domani So già Com'è Finita Ah Non mi sono fatto Tanto male Solo questa Ricky Sotto questo sole E' bello Pedalare Sì Ma c'è da sudare E' bello Oh Oh Erag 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 Orca C'è Nata requirements Che I No Facciamo che andiamo Bleh Dai si va Ma c'è da su No aspetta da qua adesso è arrivato Dovevo entrare Ah No Adesso è arrivato da qua No Oh mamma Ma c'è da sudare Fuck Bella sto falcettone La puttana Ma c'è da sudare Qui c'è il boss vero Dove il farò più vicino Eh esatto corn esatto Perché non mi ricordo che boss c'è ma mi ricordo che era bello impestato qua E con 30.000 anime Non volevo farlo il backstab Però vabbè è entrato La unica volta che non volevo farlo è entrato Pissa Ok E c'è il falo ito Pare qua Se ho catto dove sei ho il falò Ah ecco qua Magari non proprio a tema Questa Perry a Sullivan Non mi è entrato un Perry Da inizio gioco Dopo schifo ancora Aspetta che intanto E ora signorina Me ne da uno In vigore E uno in forza Asci Gentilissima Ormai so come si fa Con il mio smartphone Non posso? Ah mi manca un pezzo di titanite Signora non è che lei mi vende un pezzo di titanite Un bel pezzo di titanite Vede un cazzo lei Stronza Frammento Andrei li vende? Si può fare? Sì ma con l'applicazione del telefono Form out Sto schippando Se mi stai chiedendo quello Questa è da boss fight Questa è da boss fight Grazie Gioccu Per la sabre galata Oh ma sapete che ci stiamo avvicinando Per davvero le 3500? Pensavo non fosse possibile Invece ci stiamo arrivando Rinnovate Riccardo dai un altro spinto a marcia il signore Grazie corn Matto Che pavimento gli uccido Bella Sally Che fire Non mi è entrato il perro Non so come mai non mi è entrato l'attacco però Oh boy Sally però porca troia eh È incredibile che non mi sia entrato neanche un attacco La stessa cosa che faccio con Spotify Quando ho ascoltato la tv schifo E scelgo le canzoni a telefono No no lo fa anche iTunes Fa una rotazione di cazzo ma lo fa Eh è tosto Sullivan sì Perché questa canzone non è abbastanza da boss fight Ma perché adesso ci sono dei canzoni che Questa è una cannonata di canzone Però non c'entra niente Eh la seconda fase è bella inculata sì Eh ma me lo ricordo bene Sally Quanto non gli tolgo Ma per la seconda fase devo togliere tutta la vita Speravo di stannarlo Beh bene non gli faccio Anche lui È la metà meglio Si è preso per colpo caricato Eh ma lo capisco Mi piacciono le campane Nelle canzoni Dai chine Questo non riesco proprio a schivare Gatto Eh vabbè Minchia che concatenazioni Eh lui è un dritto C'ha due spade magiche sì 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 ma Gli sto tirando proprio delle belle sberle Anche lui Un bello scambio Natale no Ma cosa succede con queste canzoni concatenate Bella Questa sì che ha tema Souls Grazie anima per la sub Subbatevi Per le 3.500 Per Simba the Cat Questa casa mia Questa casa mia Oh oh Eh che male Che fa? Oh cazzo No bello No bello Cazzo Cazzo F*** F*** Grazie a tutti. Pini! Per cui però questo è zero animo. Eh, la musica aiuta. Tutto merito dei Power Wolf. Ok. Cosa mi serve? 15.000 per salire di livello? E ora dai. Questo? No. Del Cherry, buonasera a lei. Grazie mille. Ah, sì, mi ricordo. Boom. Dopo Sullivan c'era la salitona? Ciao, Gabriel. Ti sei perso una boss fight micidiale, guarda. Allora. Si apre? No. Qua non c'è degli ascensori che andavano su? Mi confondo. Mi confondo, sì. Non ci sono ascensori che vanno su qua. Mi sto confondendo. Con cosa? Da fuori? Come da fuori? Da fuori? Ma no. No, io parlavo per dentro. Una zona per dentro era. C'era. Mi sto confondendo con un altro... Un altro posto. Che non ricordo neanche se è Dark Souls 3, tra l'altro. Qua c'era il PvP. E dopo, Korn, sì. Io tra un quarto d'ora dovrei chiudere. Però mi sto divertendo. Qua che sei gigante, con uno stronzo che sparava cazzate. Sono incuriosito, Gabriel. Qua c'era John Snow? C'era. Che fegole. Grazie Randall per la sub. Io oggi a pranzo ho mangiato a ritacco i Yaki. Eh, io me lo ricordavo di John Snow. Mi ricordavo più che altro dei tipi che sparavano dall'alto. Cosa c'era di qua? Ah no, è giusto di qua. Eh, non ho tanta vita, purtroppo. Posso andare qua dentro? Non mi pareva pieno di stronzi pure qua dentro, se non ricordo male. No, non c'è nessuno. Per divertirmi, Leo. Comunque per gli stronzi. E fin qui, sì. Non mi ricordo, Fran. Questo fuoco nel culo. Non so cosa ha mangiato Gabriel, però. Il maledetto. Non dice nasconda. No, no, voglio sapere. È alta la musica? Sono morto perché aspettavo Gabriel. Eh, ma mi ha dato la foto. Adesso guardo. Ah, interessante. Come non è morto, John? Valà. Battuto di carne, vigoli e rugo d'anatra. Tutto molto interessante, Gabriel. Hmm. Eh, Korn. Tu devi tornare a trovarmi perché ho trovato altri ristoranti. Non montiamo nessun computer, però. Grazie, Simo, per la sub. Scusa, ma non c'hai le ferie quest'anno? Ma caricati la signora in spalla e vieni qua. Lady Sands. Vibe con l'epicità della scena e la canzone soprattutto del gatto. Grazie mille. Quello è divertimento, insomma. Vabbè. Vi è entrato il backstab. Non so se avete visto, mi sono bloccato. Non sono fatti. Gusto, sei stata invitata mille volte. Ma viene un weekend, Korn? Ma perché tutto sto Natale? Non che mi lamenti, è però è strano. Santa baby. Dovevo passare ancora? Run, ring to find them! Bellissima. Hey! Hey! Vabbè. Ma io non capisco sti backstab che entrano o non entrano. Wizard Gamble Style! Non vedo niente! È niente. Phil, buonasera, siorgatto! Vedendo solo che l'ammazzo, mi sono ricordato che questo fine settimana ho un evento in cosplay. Mi hanno invitato nei panni di John. Ah! E ci sono 40 gradi in Puglia. Cazzo. Cazzo, tanti auguri. Grazie, Rocco, per i 56 mesi. Ho un po' di sonno, dovrei chiudere. Eh, sì, Korn. Un tavolo buono che conosco il proprietario. Eh, però diventa ripetitiva dopo. Eh, sì, sono un po' stanco. Ultimo try, sì. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Bravo, gatto. Ma che si stronzi? Sono in due, no? Vabbè! No, vaffanculo. Senza neanche l'inizio della canzone. No, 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 no. Ma che è sta roba? Ma che è sta roba? No, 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 no. No, no, no. Ehi, eh, eh, eh. Allora, vi mando, vi mando dal buon Pienesani che sta per giocare a Monkey Island, ad un framerate imbarazzante, e diciamo buon Monkey Island ok vi ringrazio tanto per donazioni subere sub siete favolosi ci vediamo domani mattina con Red Dead Redemption 2 vado a farmi una doccia siete persone bellissime e